Questi muoiono! Deficiente! Amore che facciamo ora che facciamo passi a correa! Defici deficienti ma salvi dove? Dio cazzo! Stai invece sotto l'acqua e fai senta se ti avrei rovinato e batto come un carro perchè ci sei un handicapato nato coi cuglio Ricordate! Finito perchè non te hai la testa perchè ti arrecca ancora la piccinina Deficiente! Deficiente! Mille volte deficiente! Cos'è il falsetto? Dio porco! Vedetelo animale! Bastardo! Io non so! E niente te servi ignorante! Io non ignorante! Non so! Non so! Non so! Non so! Non so!